Stata una bella partita, Fra. È stata una bella partita. Io potevo gestire alcune situazioni in maniera diversa. Vedi Enzo, per esempio, quello che ti dicevo, io continuo ad avere dei lati nettamente da migliorare. Con una gestione diversa questa partita magari potevo giocarmela diversamente. Non dico vincerla perché non è detto, però in difesa ho fatto degli errori grossolani, cioè un paio di gol li ho presi proprio per colpa mia. Intanto Mazzocchi non gioca dentro, Spina a sinistra questa volta, il resto è tutto ok. 4-2-1-3 per la Sampdoria. Va bene così, andiamo a giocarci questo primo match. Ben ritrovati amici da casa. La partita Intanto che si parte non ha Napoli-Sampdoria. ha un'importanza anche relativa nel quadro generale della competizione, ma l'orgoglio è un sentimento ben presente in questo sport. E i suoi Lukaku, palla per Lobotka che allarga per Spinazzola. Spinazzola cerca di nuovo Lobotka che può andare centralmente. Lobotka porta palla, Lobo è incredibile. Lobotka va a tirare la parata. Stava facendo tutto Lobo, che è anche un buon tiro, Attenzione, Maradona può rientrare, Diego Maradona, incredibile, Roberto Carlos ha fatto un recupero spaventoso, sembrava di avere più spazio. Palla dentro di Lorenzo, palla per Lobotka, attacco per Anghissà va da Olivera centralmente, errore qui, Olivera deve rientrare, questo è un altro buco inutile in cui Savigno si può insinuare alla grande, ancora Savigno, bravissimo. Buongiorno e poi Spinazzola l'alza per Anghissà che torna dietro da Buongiorno che la rialza per Kvara che prova a metterla giù ma non ci riesce. Attenzione, Buongiorno la va a chiudere, palla per Kvara, rientra, non riesce a dribblare, male qui. Attenzione, Buongiorno allarga per Spinazzola, scende Spinazzola, prova ad andare dentro, palla persa sempre in zone pericolosissime. Attenzione Maradona, niente da fare di Lorenzo, va dentro direttamente da Lukaku, forse una palla un po' troppo pretenziosa, riesce a ripartire qui la Samp, palla dentro, attenzione Rachmani, di Lorenzo deve andare a chiudere, ci riesce e spazza lontano con Lukaku che va a staccare. La dà Anghissà, palla per Spinazzola, scende Spina, la dà Zammanghissà, no, ho sbagliato tasto, cazzo. Lobotka recupera una gran palla, Lobo la appoggia per Kvaratskhelia e poi c'è il fallo che era stato su Lobotka di Beckenbauer. Bene così. Maradona, attenzione, prova ad andare Maradona direttamente in porta, la parata del portiere, attenzione qui, il lancio lungo, fallo laterale per noi, ci ha provato Diego, la palla in realtà andava fuori, deve essere buono che l'ha presa. Spinazzola è passata, cazzo. Buongiorno, prova un attimo a recuperare, attenzione. Buongiorno, niente da fare, rientra anche Olivera che se la va a prendere e poi la dà Zammanghissà, scende Anghissà, va da Kvara, 1-2 con Lukaku, dentro per Kvaratskhelia che prova ad andare, Kvaratskhelia fermato sul più bello, palla lunga, attenzione di Lorenzo, prova a chiudere su Pires che se ne va alla grandissima, attenzione qua, Haaland Meret, Spinazzola, vede Anghissà, prova a portare palla Anghissà, va da Kvaratskhelia che si gira, Lukaku allarga ancora per Zammanghissà, bella giocata Anghissà per Spinazzola, va dentro da Kvaratskhelia, gran giocata, incredibile, Kvara ha provato a darla a Lukaku e ci devoriamo qui un'occasione colossale. Lobotka prova a rientrare, Lobo va da Lukaku, la palla non arriva a Romelu, palla dentro, Buongiorno. Attenzione, Buongiorno, va da Anghissà che allarga per Spinazzola, prova a passare Spina, riparte ancora la Sampdoria, attenzione alla Samp che prova ad andarsene con Buongiorno che prova a chiudere, Buongiorno, attenzione Anghissà, porta via palla, Zammanghissà, l'appoggia lunga per Kvaratskhelia che sembra un po' isolato, la va a perdere subito, attenzione Olivera, palla dentro, bravo Spinazzola, Lobotka, Kvaratskhelia, appoggia per Zammanghissà che può provare a correre un poco, Zammanghissà la appoggia a Kvaratskhelia, senza fallo dice l'arbitro, ma io ho spostato il pallone, vabbè. Provano a ripartire loro, attenzione, brutta questa,
Attenzione, buongiorno, prova a chiudere insieme a Rachmani e recuperiamo palla noi con Lobotka che prova a buttarla in avanti, sbagliamo però, poi buongiorno Lobotka, palla per Anghissà, proviamo ad andare in transizione positiva, Kvaratskhelia si gira alla grande, poi prova a darla ad Anghissà, sbaglia tutto Zambo. Lobotka, Di Lorenzo, break di Giannino, se ne va Di Lorenzo, va dentro da Maradona, perdiamo palla. Di Lorenzo ancora niente, attenzione, bravissimo Lobotka, che giocata, l'appoggia ancora Maradona per Lobotka, va Anghissà, cerca Lukaku che l'appoggia a Kvaratskhelia, la palla non passa, niente da fare, fallo di Lorenzo per la partita continua con Pires, fallo laterale per loro. Anghissà si va a recuperare questo pallone, scende Zambo Anghissà, prova ad appoggiarsi a Romelu Lukaku, ci riesce, Lukaku la tiene, non riesce poi a girarla però, Di Lorenzo, errore perché di nuovo la X premuta sant'Iddio, bravo Di Lorenzo, va subito da Lukaku, ancora un po' troppo lento, viene mangiato, Di Lorenzo deve andare a chiudere, niente da fare, attenzione Pires, poi buongiorno, prova ad andare da Maradona, finisce il primo tempo 0-0, partita complicata, fra stacco buon proseguo, in bocca al lupo per il decisione. Grazie Fra. Grazie mille. Partita bloccata. Adesso sarà interessante seguire l'evoluzione della gara nella seconda parte. Nessun gol ancora, 0-0. Vedremo se arriveranno nel secondo tempo. Si riparte, attenzione Di Lorenzo, palla dentro, c'è Haaland, ma c'è buongiorno, sbaglia tutto Alessandro, però qui se la va a riprendere buongiorno alla grande. Maradona, dribbling di Diego Maradona, prova ad andare Diego, porta palla Diego Maradona, no, perché se ne andò pure in fuorigioco quello, porca troia. Snyder, Lobotka, Haaland. Attenzione Haaland, la gioca sulla destra. Spinazzola, niente da fare, palla dentro per Haaland, Meret ci salva qui, Lukaku, Lobotka, sbaglia Lobo qui, Maradona se la va a riprendere, scende Diego Maradona, porta palla Diego, rientra Maradona, cerca Zambo Anghissà, scende Zambo, l'appoggia ancora a Maradona, scende Diego Maradona, prova ad andare dentro, attenzione Spinazzola, va dentro da Diego, prova di tacco, niente da fare, ripartono loro, Olivera, Spinazzola, palla per Anghissà, Maradona, attenzione, rientra Diego, Lobotka, prova Lobotka a recuperare palla, Lukaku se la va a riprendere, Lobotka ancora, Lobotka, attenzione, sembra un po' chiusa la Samp con Lobotka, adesso va da Maradona, palla per Lukaku, si gira Romelu, Lukaku, ci ha provato da attaccante puro. Incredibilmente abbastanza in fretta, ha permesso alla difesa di riorganizzarsi. Giulio Cesar va corto, Kvaratskhelia ancora rimessa dal fondo, rilancio lungo di Giulio Cesar verso Cafu, non manca molto alla fine, siamo ancora sullo 0-0. palla dentro, attenzione Spinazzola, la recupera Anghissà, Lobotka, Kvaratskhelia va dentro da Zambo Anghissà che prova a portare palla sulla fascia, Anghissà cross in mezzo, Kvaratskhelia non riesce ad arrivare di testa, attenzione Anghissà qui, la recupera Zambo Anghissà, incredibile, Kvara, Lobotka dentro per Kvara, la mette per Anghissà che tira la parata, rimessa laterale, vado pure io a fare qualche cambio, anche se Romeo è on fire, è dentro un po' il Ciolito, fuori anche Kvara che è stanco, dentro Matteo Politano ragazzi, e dentro anche Raspa trequartista, anche se ultimamente Raspa trequartista non mi sta facendo impazzire, ma va bene, faccio entrare anche, no, Lobo sta facendo troppo bene, Solonush non lo posso usare, va bene, andiamo così, ovviamente facciamo solo cambi avanti, contropiede al Ciolito che voglio lasciare dall'altro lato, poi vediamo un po' che cosa accade. Sostituzione di giocatori, numero 11, numero 77, numero 99.
Attenzione Di Lorenzo, va dentro da Simeone che la mette per Raspadori, niente da fare. Palla dentro, attenzione qua, Buongiorno, gran recupero palla, Buongiorno la tiene, va dentro da Simeone che l'appoggia per Raspadori, Politano va dentro dal Ciolito, Simeone che la tiene, Simeone va a sparare, il Ciolito Simeone col suo primo gol stagionale ci porta avanti il Ciolito, benissimo così direi. 1-0, passiamo con una giocata del Ciolo. Palla recuperata, attenzione Lobotka, va da Politano, rientra Politano, va dentro da Simeone, cerca Diego Maradona, attenzione Maradona, la tiene Diego Maradona, va dentro da Politano che tiene palla, Politano la prova ad alzare, niente da fare, calcio d'angolo, bene così. Questo gol ha fatto esplodere lo stadio. Maradona cercherà Alessandro Buongiorno, attenzione Diego verso Buongiorno, proverà a tenerla lì, ci riesce ma senza trovare nessuno, fantastico Rachmani, palla per Maradona, si gira Diego Maradona, rientra Maradona, attenzione, niente da fare, Maradona se la va a riprendere, Maradona, niente da fare. Ripartono loro, Olivera, gran recupero palla di Olivera che prova ad alzarla per il Ciolito Simeone che prova ad andare a staccare senza fortuna. Attenzione, palla dentro, Buongiorno, palla per Raspadori, va da Politano, dentro per il Ciolo, va ancora da Raspadori che cerca dentro il Ciolito, niente da fare, Lobotka a vuoto qua. Riparte Pepe, Buongiorno, va da Raspadori, scende Giacomo Raspadori dentro per il Ciolito. Troppo telefonata questa palla, infatti la perdiamo. Raspadori prova ad andare ancora in progressione. Lobotka, bravissimo, Raspadori dentro per il Ciolo, 1-2 con Politano. Niente da fare. Ancora riparte la Samp con Messi, Lobotka, gran recupero palla di Lobo, dentro per Maradona, di tacco per Politano, va ancora dentro per Diego, la palla non passa, purtroppo, attenzione Politano cerca dentro direttamente Maradona, niente da fare, Beckenbauer in chiusura, Lobotka, gran giocata, Raspadori prova a tirare, deviazione Giulio Cesar, che prova a rilanciare lungo, troppo lungo, recuperiamo palla in fallo laterale. Rachmani prova a lanciare verso Politano, niente da fare. Rachmani fantastico, poi sbaglia però il passaggio, Lobotka qui sbaglia tutto, c'è Messi, vanno dall'altro lato, Spinazzola recupera Raspadori senza fortuna, rientrano ancora loro. Attenzione qua, va Messi fino in fondo. Ma dai, fuori gioco, dicevo che cacchio, dai. Sto dicendo già come fanno a non essere fuori gioco. Non hanno tutto il tempo del mondo. Devono sfruttare meglio le occasioni che riescono a costruire. Meret prova a rilanciare lungo verso Simeone che prova a girarla per Maradona, ci riesce, Maradona rientra e la appoggia a nessuno, attenzione arriva Olivera, vuoto, Olivera deve tornare Lobotka, palla dentro, Rachmani, Di Lorenzo, Maradona, Simeone, palla per Politano dentro ancora per il Ciolo, la palla non passa. Riparte la Sampdoria, attenzione qui, Messi, Spinazzola vanno dentro, bravissimo Olivera, Raspadori deve tenerla lì, Maradona, Simeone, palla per Politano, Raspadori la mette per Spinazzola, teniamo la palla su qui, Spinazzola per Politano che si gira, niente da fare, finisce qui ragazzi, 1-0. Col minimo scarto, grazie al Ciolito, ce la portiamo a casa. Bene così. Bene così. Bene ragazzi, direi che siamo ad una vittoria, ultima partita e una vittoria dalla divisione 3.